A questo punto arriva un artista, un artista religiano, che è anche un padre molto celebre, e suona il pianoforte, è un amico, ha lavorato anche con me tanti anni fa, ed è oggi un artista completo, un archista che suona il pianoforte in un certo modo, un suo modo personale di essere. Eccolo qua. Suonerà per noi, attenzione perché bisogna pronunciarlo bene. Ci ho messo una settimana per parlare. Ma chi è? Diglielo chi è, perché loro sono... Io li volevo tenere lì, infatti. Allora, Dante Torricelli. Ciao Dante. Posso dire il nome così difficile? Honky, Tonky, Chime, Blues. E Tico Tico, che è una merengue. Posso dire una cosa? Scusate, volevo dire grazie a partecipazione, parlo con questo, va bene. Mi avvalgo, lo dico così, non ho portato il mio gruppo dal vivo, io suono il pianoforte dal vivo, però ho delle basi, lo dico così, non perché questa... Ho visto che è una serata prettamente di musica suonata dal vivo, però in questo caso uso le basi musicali, suonando io, lo dico così. Grazie. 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 Sì, arrivo. Grazie. Grazie. Tu che m'hai preso il cuore Sarai per me il solo amore No, non ti scorderò Solo per te, per te vivrò Te o nessuno mai più Sarai per me come il sole sei tu Lontano da te e morir d'amor Perché sei tu che m'hai rubato il cuore Ti vedo tra le rose, ti dico tante cose Se il vento lieve da carezza Un profumar di giovinezza mi fa sognare La notte sogno tremando di te Quale incantesimo il mio cuore sul tuo cuore Mentre si schiudono le pupille tu e tu Lontano da te e morir d'amor Per te vivrò Per te vivrò Te o nessuno mai più Sarai per me come il sole sei tu Lontano da te e morir d'amor Perché sei tu che mi hai rubato il cuore Grazie, grazie, grazie Grazie Dante, grazie A questo punto nell'orchestra di Piero C'è stata una unica voce femminile Proprio lui ha avuto sempre cantanti maschi Vero Onestini? Tutti maschi Ne ha avuto una ed è di Reggio E qui con noi Mirella Vecchi Diciamo anche il titolo dei due brani per lei Uno è Lea Vian Rose E l'altro è un brano molto bello Di Domenico Modugno Dal titolo Come si chiama mai questo pezzo qua? Si vuole bene No perché Non è che io mi ricordo tutto È la memoria che mi tradisce Chi si vuole bene è come noi Spero che sia Adesso Adesso Domenico Modugno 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 C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie Il me l'a dit, la jure è pour la vie Et dès que je l'aperçois, allez, jessi, c'est moi, mon cœur qui bat Sous-titrage ST' 501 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 Yes, it was my way Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501